Dudu, amore mio, hai visto quante persone che finalmente oggi ti hanno accolta bene? Hanno detto, ma poverina, caduta in autostrada da un camion, mi hanno spessato i zamputti per caricarla sul camion. Eh, hanno detto che abbiamo fatto una cosa bella. Prenditi il carusso, il mio resino in carossa, amore mio.